Dira, dira, bravo! Buona ragà! Buona! Va bene, va bene, va bene, buono già! Lascia, lascia, lascia! Fatto vedere! Gira a Marco! Bravo! Ricomincia, ricomincia! Bravo, Gianluca, in un momento! Bravo, vai, vai! Tira subito! Bravo! Ma perché non lo utilizza quel tiro che ce l'abbia? Gianluca, buca, buca! Va bene, va bene, va bene! Calma, è lì! C'è a sinistra! Buona! Gira, gira, gira! Qua c'è lui, qua c'è lui! Nella piazza! Nella piazza! Tira! Tira! Tira da punta! Ce l'hai! Beh! Uuuuh! Dai, finiamo! Fittinno! Dai, raga, dai! Lo so se l'ha! Gira, gira già! Va bene, Gianluca, venga lì! Va bene, Gianluca, venga lì!